Buongiorno Lui la fa la destra E qua Ma la destra E vai Milano E questo è il nostro male del genio Io mi ricordavo che faccio questi DJ Sono i prova di maturre Guardiamo Guardiamo Percibiam Ringa Passo Passo Buon appetito! Buon appetito! Luisa, ci sei! Buon appetito! Valle! Inza! E una! Giro! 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 Mani su! E intanto ragazzi vedi il nostro palo! Stasera si è il profisso animatore! Volevo saltare il nostro fabbio il singe! Buonasera Fabio! Buonasera a tutti! Non c'è mai! Buonasera! A Silvi! A Silvi! A Silvi! A Silvi! A Silvi! A Silvi! Buonasera! Dai che ci piace, è la versione del nostro butterfly! Guardate! Spade! Nesta! Attenzione! Stacca! Nesta! Attenzione ok, quindi vent'a serie! Ciao a planciare! Si salta! Eccola!